الحمد لله رب العالمين أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Fratelli dell'Islam, la settimana scorsa abbiamo parlato del popolo di Saba e abbiamo visto che non hanno preservato la ni'ma, la grazia, il dono di Allah subhanahu wa ta'ala, quindi Allah subhanahu wa ta'ala ha ripreso, ha recuperato il bene che ha dato a questo popolo. E da questa storia abbiamo imparato la lezione come si ringrazia Allah subhanahu wa ta'ala e abbiamo visto che per mantenere un bene, un ni'ma, importante dare il ringraziamento ad Allah subhanahu wa ta'ala. Oggi parliamo di un'altra qualità nell'Islam che porta tantissimi beni per le persone e per la società, attraverso il hadith del Nabi sallallahu alaihi wasallam, attraverso alcuni esempi e attraverso i versetti del Corano. Oggi parliamo della qualità dell'istighfar. Istighfar che vuol dire chiedere a Dio perdono. È molto vicino al pentimento anche, in certi sensi. L'istighfar, una adorazione anche, una qualità che porta tantissimi beni. Però facciamo attenzione prima di tutto, perché abbiamo tanti hadith, abbiamo tantissimi versetti del Corano dove ci sono promesse che se uno fa questo troverà questo. E certe persone dicono: noi abbiamo provato però non funziona. Dov'è il problema? Il problema è che queste persone non hanno capito bene prima di tutto di che cosa si tratta e non hanno raggiunto certe condizioni importanti. Faccio un esempio. Dua. Il dua è una grandissima adorazione. E abbiamo nel hadith che non c'è nessuno che alza i suoi mani, che chiama Allah l'Altissimo, che non le risponde. Questo abbiamo una certezza a 1000%. Però certi dicono: ma noi abbiamo fatto dua, non c'è nulla. E allora il problema è che prima di tutto dobbiamo capire con che spirito, con quell'anima, con quel modo noi facciamo il dua. Perché il Nabi sallallahu alaihi wasallam ad esempio ha detto nel suo hadith: Allah non accetta il dua di qualcuno, il suo cuore è perso. Cosa vuol dire il suo cuore è perso? Che vuol dire non ha una certa concentrazione che noi la chiamiamo in arabo al-yaqin, la certezza. Quando uno fa il dua ad Allah Azza wa Jal deve avere prima di tutto una certezza. Cosa vuol dire? Vuol dire deve avere una fiducia in Allah Azza wa Jal prima di tutto. Se qualcuno non ha questa fiducia, se qualcuno, facciamo un esempio, è malato, poi va da un medico, ma lui ha un dubbio che questo medico non le porta nulla, allora perché va lì? Una perdita di tempo. Se non c'è questa preparazione prima, dentro, non c'è e non arrivano buoni risultati. Per questo racconto una storia di un fratello arrivato una volta a chiedere: ma Surat al-Waqi'a, quella sura dove il Nabi alayhi salatu wassalam ha detto chi legge bene questa sura avrà rizq più, avrà soldi, avrà bene. Ho detto: giusto, sì, questo hadith c'è, però attenzione, prima di tutto, con che modo tu leggi questa sura? Tu la leggi con questa certezza o tu sei qualcuno che tutta la religione è persa, arrivato solo a questo punto? Quindi uno sta trattando l'Islam, la religione, come un gioco. Quando c'è un interesse va benissimo, oh, questo è un bello hadith. Ma tutti gli altri hadith non sono belli? Questa è una bella sura,
un bel versetto questo, e tutti gli altri cosa sono? Quindi è importante, prima di tutto, il punto di partenza con Allah deve essere una partenza giusta, corretta, sincera, profonda. Casomai non c'è la risposta e non ci saranno i risultati. E per questo guardate bene, subhanallah, nel Corano c'erano tantissime domande e è arrivata la risposta al profeta Muhammad alayhi salatu wassalam, quando diceva Allah azza wa jalla, il profeta, se ti chiedono della luna, dice; se ti chiedono dei mesi sacri, dice; se ti chiedono di questo, dice. Ma l'unica domanda dove non c'è questa parola anche dice era quando ha detto se ti chiedono di me, e non ha detto dice, ha detto direttamente sono vicino. Quindi è importante avere questo spirito, questo sentimento, che tu stai trattando con quello che è vicino, quello che ti ascolta, quello che conosce i tuoi problemi, quello che ha il potere di risolverli, quello che ha la possibilità di aiutarti, quello che può darti la sicurezza, quello che può darti la risposta. Importante avere questo con Allah subhanahu wa ta'ala. Così il dua non viene vuoto, non viene solo un modo di parlare, uno dice Allahumma, Allahumma. Devi dirlo con questa certezza e con questa sincerità e con un modo profondo, come ha citato, come ha insegnato il nostro profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Torniamo adesso all'istighfar. L'istighfar ha tantissimi risultati, frutti. Uno, come ha detto Allah subhanahu wa ta'ala nel Corano, allontana il castigo. Allontana il castigo. Qui qualcuno fa tanto istighfar, chiede tanto perdono da Allah subhanahu wa ta'ala, riceverà con questo una sorta di protezione, di assicurazione. Quindi il male, il castigo sarà allontanato da lui. Però, come abbiamo detto dall'inizio, se non c'è questa certezza nel cuore, non saranno questi risultati, perché il risultato anche deve essere come una sorta di sentimento. Tu hai fiducia in Allah, Allah ti ha dato questa promessa e tu accetti, tu credi in questo. Se non credi, quindi è inutile. Uno dei risultati dell'istighfar, la facilità delle cose. Quindi, come ho detto in arabo, un password, una chiave che ti apre tantissime vie, una chiave che ti risolve tantissimi problemi. E questo lo troviamo nel hadith del profeta alayhi salatu wassalam. Dice alayhi salatu wassalam, chi moltiplica l'istighfar, chi fa tanto l'istighfar, chi avrà questa qualità di quelli che fanno tantissimo l'istighfar, come era il profeta Muhammad alayhi salatu wassalam. Apro una parentesi qui. Certi dicono, ma perché facciamo l'istighfar? Io sono in ordine, a posto con Allah, sto facendo la mia preghiera, sto facendo il mio digiuno, non sono uno che sta facendo tantissimi peccati, non sono un grande peccatore, chissà. Attenzione, questa è un'entrata di Shaitan. Shaitan prova sempre di fare questo. Non preoccupo, te sei d'accordo, te sei a posto, per te la Jannah, il paradiso è garantito. Tu hai fatto il Hajj, tu hai fatto sadaqa, tu hai fatto salat, tu vieni alla moschea, dalla tua casa, da lontano, stai facendo un sforzo difficile, stai facendo tantissimi sacrifici, quindi a posto, a posto, a posto. Attenzione a questo. Compagni di Nabi sallallahu alaihi wasallam si erano così. Il profeta stesso sallallahu alaihi wasallam si era così, non faceva come dice Ibn Umar radiyallahu anhu. Nella stessa seduta il profeta diceva istighfar più di 80 volte, mentre che lui non è un peccatore, che lui non è come noi. Perché allora faceva questo? Perché è una strada che avvicina il credente ad Allah subhanahu wa ta'ala, ti alza un grado.